Io ti chiedo scusa, il problema non sono solo io. Ti chiedo scusa se ti ho mentito, io non volevo, ma non ti ho mai tradito. Io sì, io sì, io sì. Io scopo, io voglio mentirti. Io non mi sono mai innamorata di te, non sono mai stata felice con te, non ti sono mai stata fedele. Vai. Tu ti rendi conto che Adele non può vederti così quando torna, vero? Sì. Ti rendi conto che non stai bene? Sì, sì, sto male, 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 male. Io mi sono sforzata ad essere un'altra persona. Ogni mattina mi sono alzata, ragazzo, da quel letto e combattuto contro questa finta felicità che hai voluto tu. Ogni giorno, ragazzo, ogni giorno. Però... Bastava che tu mi dicessi che volevi separarti. Noi possiamo ancora volerci bene, possiamo proteggere Adele. Dio mio, che bella persona. Che santo. Eh? Che cazzo ne sai della vita tu? Che cazzo ne sai? Mamma, papà, i soldi, la macchina. Sì, sì, ho sempre mentito, sempre. Ma tu hai fatto di pezzo. Molto di pezzo. Tu mai creduto? Lontanissimo, mio amore. Mi bene, vi Этот ped長 si no va a dire. Ma tu hai fatto di più. No mi creduto? Lo senti, è fatto di più. No. Una natura. Sì, sì, ho sempre.